Riprendo! Scorge! Allo mora! Riprendo! Rictu sempre! Scorge! Allo mora! Allo mora! Rictu sempre! Livendo! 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 Rictu sempre! Livendo! Livendo! Rictu sempre! Livendo! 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 Lumos! Rictu sempre! Rictu sempre! Allo mora! Livendo! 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 Rictu sempre! Allo mora! Livendo! Allo mora! Allo mora! Scorge! Rictu sempre! Livendo! Livendo! Livendo!
Scorge! Rictu sempre! Ripendo! Scorge! Rictu sempre! Ripendo! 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 Allo mora! Allo mora! Ripendo! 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 Allo mora! Allo mora! Allo mora! Allo mora! Ripendo! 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 Allo mora! Scorge! Scorge! Ripendo!
Alo mora! Li prendo! Li prendo! Rictu sempra! Scurge! Scurge! Rictu sempra! Rictu sempra! Rictu sempra! Rictu sempra! Rictu sempra! Rictu sempra! Scurge! Rictu sempra! Scurge! Scurge! Alo mora! Alo mora! Alo mora! Li prendo! Li prendo! Scurge! Scurge! Scurge!
Lumos! Lumos! Vivendo! Scorge! Rictu sempre! Scorge! Allo mora! Vivendo! Rictu sempre! Vivendo! Vivendo! Allo mora! Vivendo! Rictu sempre! Vivendo! Scorge! Scorge! Allo mora! Vivendo! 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 Scorge! Vivendo! Scorge! Scorge! Allo mora! Allo mora! Allo mora! Vivendo! Rictu sempre! Vivendo! Scorge!
Mora! Livello! Mora! Sono nell'aula di pozioni. Meglio stare attento a Piton. Mora! Cerca di stare attento dove vai, Harry. Ecco la sala. Oggi, Potter, avrai il piacere di duellare contro la grande casa di Serpeverde. Rictus Harry Ebra! Potter ha sconfitto Mora! Mora! Benvenuti al secondo anno di erbologia! E per coloro che se lo fossero dimenticato, io sono la professoressa Sprite. Andiamo subito a... Adesso, Potter, fissa lo sguardo sul simbolo di fronte a te. Vedi la bacchetta magica? Sta per muoversi intorno alla sagoma. Quando la bacchetta passa sopra la freccia, premi il tasto freccia corrispondente. Questo esercizio si divide in 3 parti. In ognuna di esse, se vuoi avanzare, devi essere preciso. Sei pronto? Primo livello. Inizia! Molto bene, Harry! Puoi accedere al prossimo livello della lezione. 5 punti a Grifondoro! Secondo livello, inizia!
Molto bene, Harry! Puoi accedere al prossimo livello della lezione! 10 punti a Grifondoro! Terzo livello, inizia! Ottimo lavoro! Hai completato tutti gli esercizi in maniera perfetta! 15 punti a Grifondoro! Hai imparato... Allo! Livendo! Allo Mora! Allo Mora! Rictu sempre! Rictu sempre! Livendo! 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 Rictu sempre! Livendo! Livendo! Diffindo! Rictu sempre! Livendo! L'incantesimo... Diffindo! I funghi orclumpi possono emanare una nube di gas tossico, Harry. Devi evitarli o usare l'incantesimo diffindo per tagliare i loro gambi. Dopo aver separato un orclumpo dal gambo, puoi raccoglierlo e lanciarlo. Diffindo! Diffindo! Rictu sempre! Rictu sempre! Livendo! Diffindo! Livendo! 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 Quando ti avvicini troppo, le piante porcospino ti stendono addosso i loro aculei. Devi evitarli o usare l'incantesimo diffindo per tagliare i loro gambi. Diffindo! I funghi orclumpi possono emanare una nube di gas tossico, Harry. Devi evitarli o usare l'incantesimo diffindo per tagliare i loro gambi.
Dopo aver separato un orclumpo dal gambo, puoi raccoglierlo e lanciarlo. Diffindo! Diffindo! Rictu sempre! Allo mora! Rictu sempre! Flipendo! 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 Quando ti avvicini troppo, le piante Diffindo! porcospino ti scagliano addosso i loro Diffindo! acquolenti. Devi evitarli o usare Diffindo! l'incantesimo diffindo per tagliare i loro gambi. Flipendo! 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 Diffindo! I funghi orclumpi possono emanare un gas tossico, Harry. Devi evitarli o usare l'incantesimo diffindo per tagliare i loro gambi. Dopo aver separato un orclumpo dal gambo, puoi raccoglierlo e lanciarlo. Flipendo! Diffindo! Diffindo!
Diffindo! Diffindo! Rictu sempre! Diffindo! Rictu sempre! Flipendo! Flipendo! Quando ti avvicini troppo, le piante porcosino ti scagliano addosso i loro aculei. Diffindo! Devi evitarli o usare l'incantesimo Diffindo! diffindo per tagliare i loro gambi. Diffindo! Diffindo! L'incantesimo diffindo può essere utilizzato anche per tagliare altre cose. Diffindo! Prova a lanciarlo contro quella ragnatela. Diffindo! Diffindo! Lumos! Diffindo! Alomora! Flipendo! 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 Rictu sempre! Flipendo! Scurge! Rictu sempre! Rictu sempre! Rictu sempre! Scurva! Diffindo! Livello! Rictu sempre!
sempre! Rictu sempre! Difendo! Difendo! Livello! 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 Questi sono dei tentacoli velenosi. Non lasciare che ti si avvicinino. Il loro morso è molto doloroso. Puoi utilizzare l'incantesimo di fuoco per stordire la creatura e recidere i suoi rami. Livello! Difendo! Livello! Difendo! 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 Livello! I servienti sono spiriti che proteggono gli alberi rigenerati. Uniscili con l'incantesimo di Findo per farli scomparire. Allora! Difendo! Difendo! Difendo!
Diffindo! Diffindo! Livendo! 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 Alomora! Diffi... Livendo! Livendo! Lumos! Livendo!